Hai vieterizzato! Ah! Ma bravo! Ma bravo! La mia supergancia! Uh! Questo non è serio! Questo non è serio! Alla! Un tiro! E' fatto un basso! Non c'è! Non c'è! Non c'è! 3 contro 1! Ma è verbo! Ti attendi! Vieni con la trincena! Abbiamo qui con il colapso! Ah! Non c'è un passone! Uh! Uh! Oh! Un liberato! Così! Tavo... Grazie.